Papa Francesco è l'ultimo papa? Dopo di lui l'Apocalisse? Salve a tutti carissimi, oggi voglio parlarvi, di un argomento, che credo possa interessarvi. Si tratta, di un manoscritto che è stato tramandato, ormai da molto tempo, da molti secoli e questo manoscritto è noto come la profezia di Malachia. Però prima di, parlarvi insomma diffusamente di questo testo, volevo, invitarvi a pregare per la salute del nostro amatissimo Papa Francesco, che adesso più che mai ha bisogno delle nostre preghiere. Bene, per quanto riguarda questo testo è noto come la profezia di Malachia. È un testo che, in realtà non è stato scritto dal profeta Malachia, ma è stato scritto da, San Malachia, che è stato un arcivescovo irlandese che è vissuto nel 1100, quindi nel XII secolo. E questo, manoscritto contiene un elenco di papi, a partire dal papa che era contemporaneo a questo arcivescovo irlandese, cioè, Papa Celestino II, il quale è stato eletto nel 1143. Poi, questo manoscritto presenta un elenco di papi fino alla fine dei tempi che, sono, secondo questo manoscritto, dopo Celestino II noi avremmo avuto 111 papi e, dopo questi 111 papi il mondo sarebbe finito. E, a ciascun papa, viene attribuito un brevissimo motto in latino che, in qualche modo lo serve a definirlo, a dire qualcosa di lui e, la cosa, che lascia un po' perplessi è che, alcuni di questi motti in latino sono accompagnati da delle descrizioni minuziose sulla famiglia di provenienza, sullo stemma, familiare, insomma, del papa, di cui si parla, fino alla fine del 1500. Dopo invece il 1500 questo elenco di papi continua, però, oltre a questi brevi motti in latino, non c'è più alcuna indicazione sulla famiglia di provenienza, lo stemma familiare, eccetera, eccetera. Quindi si è pensato, proprio perché, questo elenco di papi è accompagnato poi da delle descrizioni minuziose, delle figure dei pontefici, eccetera, eccetera, fino al 1500 e poi invece dei papi che vengono elencati dal 1500 in poi, ci sono solo dei brevissimi motti in latino senza alcuna descrizione minuziosa di quelli che sono le figure dei pontefici fino alla fine dei tempi. Si è pensato che questo manoscritto sia un falso che è stato creato proprio alla fine del 1500 e, che, ma anche perché, questo, vescovo, noto come San Malachia, è un vescovo che ha avuto un biografo ai tempi, che è San Bernardo di Chiaravalle. San Bernardo di Chiaravalle, cioè non parla assolutamente del fatto che questo vescovo abbia scritto questo libro, questo manoscritto contenente queste profezie riguardanti i papi fino alla fine dei tempi. Profezie che, secondo quanto scritto in questo manoscritto, questo San Malachia avrebbe avuto in seguito a delle visioni, che gli sarebbero occorse durante un suo viaggio a Roma quando era pontefice Innocenzo III. Però
È molto strano che Bernardo di Chiaravalle, che è il biografo di questo vescovo San Malachia, non parli di questo documento così importante, no? Che conterrebbe addirittura un elenco di tutti i papi fino alla fine dei tempi, quindi una profezia su approssimativamente la data anche della fine del mondo, no? È molto molto strano questo silenzio di San Bernardo di Chiaravalle, che ha fatto pensare, insieme al fatto che questo manoscritto si fa sempre meno preciso proprio a partire dalla fine del 1500, ha fatto pensare proprio a un falso redatto verso la fine del 1500. Però ci sono delle parti, insomma, di questo manoscritto che fanno molto riflettere, nonostante dai più venga, sia considerato un falso. Cioè, considerando l'elenco totale dei papi, e sono 111 più i motti in latino più il 112esimo riguardante la profezia finale, ci accorgiamo, molti studiosi si sono accorti, di una corrispondenza tra quello che dicono questi piccoli motti, brevi motti in latino per descrivere i papi e quello che in effetti è avvenuto, perché per esempio se noi consideriamo il Papa buono, no? Papa Giovanni XXIII, che lo ricordiamo, ha guidato la Chiesa dal 1958 al 1963. Questo manoscritto parla del Papa numero 107, descrivendolo come pastor et nauta, cioè pastore e navigante. E ricordiamo che Papa Giovanni XXIII, al secolo Angelo Roncalli, era di umili origini, quindi benissimo, ecco, oltre che chiaramente pastore della Chiesa come sono tutti i papi, questo pastor poteva essere riferito anche alle sue umili origini e poi è stato anche patriarca di Venezia, da qui l'attributo appunto nauta, perché ricordiamo, ecco, Venezia è stata una grande, inutile anche spiegarlo, una grandissima potenza marittima, è un popolo anche di naviganti, eccetera, eccetera. Poi, per quanto riguarda invece Paolo VI, che è il Papa numero 108, che ha guidato la Chiesa dal 1963 al 1978, questo manoscritto lo definisce Flos Florum, quindi parla del Papa numero 108 descrivendolo come Flos Florum, cioè il fior dei fiori. E il fior dei fiori è un'allusione al giglio, perché il fior dei fiori è il fiore per eccellenza, è considerato in qualche modo il giglio e in effetti se noi andiamo a considerare lo stemma familiare del pontefice Paolo VI, che è al secolo Giovan Battista Montini, notiamo che in questo stemma si possono ravvisare 3 gigli. Quello che poi lascia veramente senza fiato è il motto breve in latino che è relativo al Papa numero 109, Giovanni Paolo I, che è stato Papa per un solo mese. E dal 26 agosto del 1978 al 28 settembre del 1978. Papa Giovanni Paolo I, al secolo Albino Luciani, era stato patriarca di Venezia, e viene definito con caratterizzato con queste breve motto latino de medietate lune, cioè il tempo di una luna, con riferimento quindi al fatto che probabilmente il suo sarebbe stato un pontificato lungo quanto quasi un mese lunare. In effetti questo pontefice ha ricoperto l'incarico di Papa solo per 33 giorni. Quindi poi ecco c'è un'altra straordinaria corrispondenza
tra quello che è stato in effetti, Papa Giovanni Paolo II e, il Papa numero 110, il cui pontificato viene definito da questo manoscritto De Labore Solis. E, Giovanni Paolo II, che ha governato la Chiesa, ha guidato la Chiesa dal 1978 al 2005, è innanzitutto, cioè, perché, per lui si può valere il motto "il lavoro, il moto del sole", perché egli ha viaggiato tantissimo, ha portato il messaggio di Nostro Signore fino agli estremi confini della terra e quindi, per tutto uno spazio vastissimo su cui non tramonta mai il sole, no, perché proprio questo sarebbe un'allusione al fatto, ecco, che questo Papa ha cercato veramente di arrivare ovunque, no, di non lasciare neanche un angolino della terra, senza conoscere il Vangelo di Nostro Signore. Questo il moto del sole sarebbe anche una allusione ad un fatto molto particolare, cioè che il giorno in cui è nato Giovanni Paolo II, ci fu un'eclissi di sole e il giorno del suo funerale, l'8 aprile del 2005, anche in quel giorno vi fu un eclissi solare, anche se era visibile solo dalle Americhe. E poi ecco, lascia anche senza fiato quello che in questo manoscritto è detto del Papa numero 111, cioè di Benedetto XVI, che ha governato la Chiesa dal 2005 al 2013, perché il suo pontificato viene definito con questo breve motto De Gloria Olive. E ricordiamo, ecco, che Papa Ratzinger ha assunto il nome di Benedetto XVI, che apparteneva chiaramente, San Benedetto era il fondatore, insomma, dell'ordine benedettino, e i benedettini sono noti come gli olivetani, quindi c'è una corrispondenza che veramente lascia senza fiato. Ora, arriviamo a quello che è il nostro attuale amatissimo pontefice, che è Papa Francesco. Papa Francesco guida la Chiesa, dal 2013. Ora, per quanto riguarda, questo 111° Papa, la figura di questo 111° Papa non è accompagnata da un breve motto come tutti gli altri, ma, c'è una, frase latina molto più articolata, molto più lunga, che descrive, quello che accadrà durante il pontificato di questo che viene del 111° Papa, considerato come l'ultimo Papa. Si legge in questo manoscritto: Pietro Romano, che pascerà il gregge fra molte tribolazioni, passate queste, la città dai 7 colli sarà distrutta e il tremendo giudice giudicherà il suo popolo. Fine. Ora, dunque, si sta praticamente dicendo che sotto questo Papa, un Papa che viene definito come Pietro Romano, si avvererà una delle profezie contenute nell'Apocalisse, cioè la distruzione di Babilonia la Grande, che è una città che è appunto costruita su 7 colli, in cui molti vedono la città di Roma. E dopo la distruzione di Babilonia la Grande ci sarà il giudizio universale. Ci si chiede, ma visto che Papa Francesco si chiama Francesco, come potrebbe essere lui il pontefice di questa profezia, cioè il pontefice sotto il cui pontificato
accadrà, dovrebbe accadere praticamente l'Apocalisse, no? Con la distruzione della città di Roma, eccetera, eccetera. Com'è possibile conciliare il nome di Francesco con il nome qui contenuto Pietro Romano? Ebbene, la questione è abbastanza ingarbugliata, però non è molto, cioè non è impossibile come enigma da risolvere, però diciamo la questione è aperta a tutta una serie di interpretazioni, perché non potrà innanzitutto mai esserci nella storia della Chiesa un papa che si chiama Pietro II. Infatti, se noi andiamo a considerare l'elenco dei papi da San Pietro fino ai nostri giorni, noteremo che nessun papa ha mai assunto il nome di Pietro, perché c'è un accordo, una convenzione secondo cui, diciamo così, il nome di Pietro deve rimanere solo per quello che è stato il primo papa, e che nessun pontefice dovrà mai assumere il nome di quello che Cristo ha posto come lui stesso come capo della Chiesa. Quindi non ci potrà mai essere un pontefice che si chiama Pietro II. Allora, com'è possibile, chi sarebbe questo Pietro II? Le interpretazioni sono diverse. Una di queste è che non si stia parlando in realtà di un pontefice, ma si stia parlando di un cardinale che reggerà le sorti della Chiesa nel cosiddetto interregno, cioè dopo l'abdicazione di Benedetto XVI, avvenuta nel febbraio del 2013, le redini della Chiesa sono state assunte in via provvisoria da un cardinale. E questo cardinale in realtà si chiama Pietro, no? E questo cardinale era, che si chiama Pietro, ha retto Pietro Bertone, è originario di Romano e di una località che si chiama proprio Romano. Quindi si potrebbe pensare che questa profezia contenuta nel testo, in questo testo falso di San Malachia, alluderebbe al momento in cui, venuto a mancare Papa Francesco, si aprirebbe per la Chiesa un periodo di interregno, cioè di mancanza di un papa, in cui le sorti della Chiesa, come in genere avviene nei periodi di transizione, vengono assunte da un cardinale, che potrebbe essere ancora una volta questo Pietro Bertone, il cardinale Bertone, originario di Romano. E quindi questo evento apocalittico potrebbe avvenire sotto il Pietro Romano, no? Inteso come cardinale che regge provvisoriamente le sorti della Chiesa in attesa di un nuovo conclave. Però c'è anche un'altra interpretazione, perché in alcuni manoscritti si parla dell'ultimo pontefice come di Pietro Romano e in alcuni altri di Pietro II. Visto che non ci sarà, non c'è la possibilità che un nuovo pontefice si chiami Pietro II, per il motivo che ho spiegato prima, è probabile che questo Pietro Romano sia una allusione allo stesso Papa Francesco, cioè praticamente il significato di questa dicitura Pietro Romano vorrebbe dire
che l'autore del manoscritto viveva in un'epoca in cui era molto facile che vi fossero dei papi e degli antipapi, quindi dei papi legittimamente eletti sul soglio pontificio dal conclave, e dei papi che invece si assumevano questo titolo non legittimamente eletti dal conclave. Per cui questo Pietro II o Pietro Romano vorrebbe essere un modo per specificare l'identità dell'attuale pontefice, che è il Pietro Romano, cioè il Papa legittimamente in carica. Il Pietro il secondo, perché appunto è colui che risiede a Roma, legittimamente eletto dal conclave. La dicitura Pietro II potrebbe indicare al fatto che c'è stato questo unicum nella storia della Chiesa in cui abbiamo un Papa legittimamente eletto e legittimamente in carica come Papa Francesco, eletto appunto legittimamente e regolarmente dal conclave, e al contempo abbiamo un Papa emerito, che è Papa Benedetto XVI, il quale, anche se non è il capo della Chiesa, però lo è stato, detiene il titolo di Papa emerito e quindi pur non essendo più il capo della Chiesa, e Papa Francesco detiene legittimamente il titolo di Papa. Quindi è un Pietro II, nel senso che sono due persone che tutte e due si chiamano, cioè possono essere dette papi, uno però inteso come Papa emerito che ha governato in passato la Chiesa, e uno inteso come Papa attualmente in carica e legittimamente eletto al soglio pontificio. Quindi questo Pietro II vorrebbe segnalare, indicare lo stesso Papa Francesco che si verrebbe a trovare in un'epoca, diciamo così, totalmente inedita nella storia della Chiesa, proprio per il titolo di Papa emerito che detiene Benedetto XVI. È la prima volta che noi assistiamo nella storia della Chiesa a il titolo di Papa emerito detenuto mentre è in carica un altro Papa. È sicuramente un qualcosa di originale, diciamo così. E quindi questo Pietro II potrebbe essere un'allusione proprio a Papa Francesco. Quindi è un modo di indicare Papa Francesco. Quindi Papa Francesco sarà il Pietro II, cioè Pietro nel senso di pontefice, secondo perché lui ha il titolo di Papa e l'altro ha il titolo di Papa emerito, e che chiuderà praticamente le porte del mondo, così come il primo Pietro, no? Il Pietro che San Pietro, insomma, il primo Papa, il primo capo della Chiesa, ha ricevuto da nostro Signore Gesù Cristo le chiavi del Regno dei Cieli. Ecco che Papa Francesco, nelle vesti del Pietro II, potrebbe essere colui che chiuderà le porte del mondo, e anche le porte non appena, cioè ci sarà stato il giudizio universale, verranno chiuse anche dopo le porte del paradiso, no? E dopo il giudizio universale. Sicuramente questo motto latino, no, che descrive questa fine del mondo come praticamente che si ha dopo il Papa numero 111, è una profezia che, anche se sembra frutto di un falso storico, però è in maniera molto sorprendentemente coincidente con un'altra profezia che troviamo nel diario di Sor Faustina Kowalska. Lo ricordiamo, Sor Faustina Kowalska è stata una suora polacca vissuta negli anni 30,
del Novecento, che nel suo diario ha annotato tutti i colloqui, le conversazioni con Gesù, e Gesù avrebbe detto a Suor Faustina, lo si legge appunto in una parte del suo diario, un passo del suo diario, Gesù avrebbe detto a Suor Faustina: dalla Polonia verrà un papa che preparerà il mondo alla mia ultima venuta. Questo pontefice è stato identificato con Giovanni Paolo II, che ha portato il Vangelo in ogni angolo della terra e ha compiuto, grazie è stato uno strumento, no, della sapienza di Dio per il crollo del muro di Berlino, per la lotta contro le ideologie atee e per la lotta verso tutto ciò che negava in qualche modo la dignità dell'uomo. Giovanni Paolo II ha dato grandissima dignità alla Chiesa e all'umanità, anche alla figura della donna, con un'enciclica famosa in cui ha rivalutato la grazia, la dignità e la grandezza anche del genio femminile. Poi lo ricordiamo, la magnifica, le sue magnifiche encicliche in cui ogni categoria, ogni classe sociale è stata dal pontefice esaltata, restituita ed esaltata in quella che è la sua dignità. Pensiamo al giubileo, no, che ha inaugurato Giovanni Paolo II nel 2000, e tutte le lettere alle varie categorie sociali, delle varie categorie di lavoratori. Nessuno in qualche modo è stato trascurato da Giovanni Paolo II nell'esaltazione della dignità della propria funzione e del proprio lavoro. Ricordiamo le lettere agli artisti, le lettere a tutti coloro che svolgono un qualunque tipo di attività e che collaborano con il loro sudore, la loro fatica alla gloria di Dio, e mettono ciascuno col loro lavoro buono e onesto nella condizione di poter lodare il Signore per il bene che ci fa, insomma, attraverso i fratelli, il lavoro dei fratelli, il servizio che ci rende attraverso il lavoro dei fratelli. E quindi da quello che si legge nel diario di Sor Faustina Kowalska sembrerebbe che ormai il mondo sia stato già preparato con Giovanni Paolo II alla ultima venuta di Gesù, e che non debba, visto che il mondo è stato preparato da Giovanni Paolo II, nonostante il pontefice Papa Francesco continui nella sua opera di divulgazione del messaggio evangelico attraverso dei viaggi continui, eccetera, eccetera, si proponga anche come straordinario mediatore di pace. Però da quello che si legge nel diario di Santa Faustina si può ben capire che ormai il mondo è pronto alla seconda venuta di Gesù e che quindi non debba mancare molto tempo affinché accadano gli eventi descritti nell'Apocalisse. La stessa Vergine Santa a Medjugorje ha detto nei messaggi che sono stati rivelati che questo è un momento di svolta, l'umanità è a un bivio e l'umanità sta decidendo quello che dovrà essere il proprio destino, che sarà sempre quello dell'Apocalisse. Però è chiaro che molti eventi, tribolazioni di cui si parla nell'Apocalisse potranno essere attenuati se il mondo deciderà di non rinnegare più Dio, non rinnegare più la legge di Dio e di tornare ai comandamenti di Dio come
ci ha raccomandato tante volte la Vergine Santa. Per quanto riguarda, ecco, la necessità e l'importanza di tornare ai comandamenti di Dio, e le tribolazioni, di questi tempi che sono frutto della disobbedienza alle leggi divine, ricordiamo che, Padre Pio, disse, che fu interrogato, per esempio sulla piaga, una delle tante piaghe che affliggono l'umanità, quale è la piaga dell'aborto, e che ogni anno miete 60 milioni di vittime. Ricordiamo che, Padre Pio ha detto che se, il mondo, passasse un solo giorno senza procurare l'aborto ad alcun innocente, potrebbe giungere al giudizio universale senza conoscere più nessuna guerra, in totale pace e armonia, ma purtroppo, eh, sappiamo che questo, difficilmente si avvererà, perché, l'aborto, come tantissimi altri orrori, abomini che, caratterizzano, diciamo, l'indole umana, che è preda a volte del male, no, che la cui ragione e il cui cuore sono spesso oscurati da sentimenti malvagi. Ecco, purtroppo sarà molto difficile che ci potrà essere anche un solo giorno in cui, non si pratichi nel mondo la mhmm, la carneficina dell'aborto, e quindi, la guerra, e tutto ciò che le atrocità ad esse connesse, sono una piaga, un portato doloroso che l'umanità dovrà portare fino alla fine dei suoi giorni, e quindi un mondo che non conoscerà probabilmente mai la pace, che arriverà all'Apocalisse, e una situazione sempre di belligeranza, di mancanza di quiete, diciamo così, e di mancanza di grazia. E non ci resta che pregare, mettere tutti noi sotto il manto della Vergine, soprattutto coloro che non credono sotto il manto della Vergine, coloro, che, deridono, ehm, i in qualche modo, ogni richiamo a ritornare all'ovile, sulla retta via, e mettiamo anche Roma, sotto, il manto della Vergine Santa, ehm, affinché, veramente, ecco, la Vergine Santa, con la sua infinita purezza del suo cuore, possa veramente, e la sua preghiera fervorosa, attenuare, i castighi e gli eventi che andranno a colpire, l'umanità, di cui si parla in molte profezie, ecco, non soltanto in questo manoscritto, si sa, forse più un falso, che però presenta delle coincidenze che sono veramente, che danno da pensare, ma in molti manoscritti di mistici si parla degli eventi catastrofici degli ultimi tempi, della distruzione di Roma, eccetera, eccetera. Ecco, mettiamo la nostra patria, mettiamoci tutti, e il mondo intero anche, sotto il manto di Maria, preghiamo e speriamo. A presto, carissimi, che i Sacri Cuori di Gesù, di Giuseppe e di Maria vi benedicano sempre. Grazie, cari, per l'attenzione. A presto.